Prima che il video cominci ragazzi vi ricordo tre cose molto veloci Primo, domenica sera, estrazione, giveaway, dopo il torno delle 23 Seconda cosa, dopo il torno delle 23, sempre domenica, sera Si fa lo spacchettamento di 800.000 punti torneo Terza cosa, è in corso il box delle domande su Instagram A cui risponderò tra pochissime ore Quindi andrà a fare le domande direttamente su Instagram Nel link in descrizione Trovate tutto, tutto, tutto nel link in descrizione Buona visione del video Un bacione, belli, ciao ciao Non ho bannato mezzo dizionario Raga, questo è un mostro Questo è veramente un mostro, ve lo dico Ma era pure top tipo 30 mondiali 1v1 Non mi ricordo in 2v2, scusate, no, 1v1 In 2v2 era altissimo Un altro contenuto così al volo Aspetto un attimo CRR Tanto questo qua fa un reset Ci riprova Se veniamo flammati anche da lui per me è una vittoria questo contenuto Hey! Non ho boost Non si possa aspettare Ok, finta, finta, finta Hey, finta, finta, finta Hey! A dormire, boost mio Il boost qua lo prendo io CRR Lo so che tu ti chiami Virgilio di nome Ma io no E te lo dimostrerò con questa grande giocata bamposa Mamma che giocata Andiamo a vedere le ore di gioco di CRR Non le ha visibili Perché? Indovinate No, sto scherzando Non lo so Allora Chico fino verso la mia sinistra E già il primo colletto è stato dato Prendo il centro di boost io Faccio una finta Tanto questo qua viene a pushare subito sicuro Cosa ho combinato ragazzi? La tocco al lato per fottermi il suo boost Ma mi ha bampato Vaffanculo No CRR Devi stare più calmo Devi stare calmo di lasciarmi la palla Esatto così Lasciamela La rischiamo? Finta sotto E adesso la si rischia Con molto molto piacere Anzi sai che c'è? Aspetto Tanto devi pushare per forza Prima o poi Fessacchiottone Fessacchiottone CRR Fessacchiottone Beneventano Dai A dormire Che fessacchiottone ragazzi Il nostro avversario è un piccolo boomer Ah e lo so che molti pensano Questo sia lo stesso pro di Fortnite Però no Non è lo stesso pro di Fortnite Mi dispiace deludervi Nei commenti lo vedo sempre Però no Non sono la stessa persona E? Perché rischio le giocate Quando sto giocando contro i pro player In uno di uno? Perché? Perché rischio le giocate? Perché sono un coglione Sono un coglione Sono un coglione È un settembrione Questo proprio senza dubbio Settembrione del cazzo Allora Ci dà anche 10 punti Se vinciamo massimo 11 Quindi Bella partita sarebbe da vincere Eccolo qua Che ci fotte Non ho boost Tra l'altro C'ho sotto la canzone di Bello Figo Che è una clamorosa Una canzone veramente spettacolare Giusto per caricarmi Per questo game Allora Che fai tu? Mi fai gol Madonna che parata La buttiamo avanti Ed è subito 3 a 1 Ti bampo Anche pam Sono un coglione Pensavo fosse gol Io ho regalato Io ho regalato praticamente L'azione senza segnare Solamente perché sono un coglione Poi mi chiedo Perché trovo i game Dai Ci sta ragazzi Ci sta Ci sta Nessun problema Ci sta Ci sta Abbiamo regalato Abbiamo regalato 2 gol Ma giusto perché Gli dobbiamo far capire Che siamo forti Anche senza Trajardare Non ho boost Maffanculo Allora Aspettiamo CRR Tanto me la vuol dire in portapiano Tira una merda Può capitare Può capitare ragazzi Può capitare Anche Ai beneventani Come noi di sbagliare No il boost Ragazzi Buttato il game Così questo fa Una giocata Reset Che mette proprio nel culo Ok Questo qua dovrebbe avere sbagli Scusami Ma il boost Tu non lo consumi Cioè con tutto il bene Ma il boost Tu non lo usi Cioè non è possibile A te non vale Quanto ce n'aveva 84 Dopo essere sceso Oh dov'è Dov'è Non lo vedo Non lo vedo Non lo vedo Bampò Ecco perché non lo vedevo Perché non c'è più Seppellito Incenerito Subito Volato Allora Chico fino Verso la mia Sì destra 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 Cambio l'idea alla fine Stavo per di sinistra Ma ho visto che mi ha lasciato lo spiraio Tiro in porta Di merda Bampo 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 Dietro Calma CRR Cosa vuoi fare Mica vuoi essere bampato Mi hanno detto di sì Hanno ragione Piano Qui Noi ci chiamiamo Virgilio E siamo pronti a segnare Con questa giocata Alla Virgilio Bampiamo Uuuu Un'altra giocatone Incredibile Del King Un'altra giocatone Incredibile Dai su Che bella Ma c'è il party Quelli che guardano i miei sui Dopo non sono neanche iscritti Al canale Cioè ma iscrivetevi Dio santo E attivate la campanellina Ma però iscrivetevi Che cazzo Cattiveria Non iscriversi Al canale Il King Beneventano E anche Stronzo Fa un culo Quattro pari Le dribble Bamp È da merfare Sono d'accordo Però è impossibile Olè Si può parare solo Con lo squishy safe Beneventano Questa qui Non penso Mi anticipi Chissà quanto Ah madonna Che angolo ha preso Pensavo tirassero Pensavo prendesse il palo Ma che cazzo Cioè l'avevo pure messa bene Tra virgolette Ma che cazzo Faccio un kickoff Molto lento qua Va bene Non va bene Dai CRR Basta Basta Fare il settembrione Ok Uno mi bampare Il busto è mio Settembrione del mio cuore Mi anticipa sicuro No Non era venuto ad anticipare Questo Figurati tu Finta Bampo Ok Aspettiamo Aspettiamo la palla Basta Tanto questo spawna qua Facciamo un piccolo Air dribble bump Lo fottiamo sicuro Perfetto Va bene così Va bene così Ragazzi Va bene così Fino a quando si fa a bampare Va benissimo così Mamma mia raga Porca puttana E' veramente complicato Sto game Sinistra Non ho boost Ok buono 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 Lo bampo No Qua non può fare niente Non può fare Cioè Senza boost Senza boost La rischio Meno male Meno male Il busto a 100 è mio Ma lui prende il pallone E il busto a 100 suo Calma Non fare niente preflip Non fare preflip Non fare Il busto è suo Io lo devo lasciare Meno male Meno male Meno male Qua prendo io quello da 100 Quanto spawn Ho calcolato bene il busto L'ho letto bene Finta sotto Tanto questo viene a pushare sicuro Bampo Eh Stavolta ha jumpato Ah Ti ho aspettato il push Fessacchiotto Finta Tanto questo jump Niente Non è jumpato Ragazzi L'ho preso nel culo È finita Meno male Meno male Meno male Va bene Me la rischio Prendo il busto qua Ho rischiato un macello Ma va bene così Ho fatto un bel reset Perfetto Finta Voleva bumparmi Ho frenato apposta Guarda che la rischio Con un flick molto ravvicinato È data molto male Infatti mi sa che mi segna proprio Madonna 10 secondi alla fine 10 secondi alla fine Facciamo un piccolo Air dribble sotto fake Mamma che è fake Ragazzi Questo è partire Venite in live a vederle Perché guardarle su youtube Quando stremo tutti i giorni Nei link in descrizione Pure i social trovate Ma che serve guardarle su youtube Quando venite in live Tutti i giorni A fare A battere tutti quelli Che si chiamano virgilio Tutti dal primo all'ultimo Oh Altro pro player Asfaltato GG Non l'ha scritto stranamente E anche oggi Partita portata a casa Senza un minimo di sudore Sto schiattando GG dai ragazzi Bel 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 game Finisco di ringrazio All'abbonato a fine partita Visto che Se lo merita E non deve essere scammato Lo nomino nel video su youtube Grande zucco king Un bacione Poi ti ringrazio A fine partita Perché è content Incredibile Non pensavo di trovarli a quest'ora Sono le 3 e un quarto Hugo ancora sta giocando Ma non t'ha posto Un pazzo Nel tube Facciamoci Ok Fasele arabo palese E il mio mate è Renzo Quello dei video su youtube Pure lui Va bene Va bene Una mate Una mate Una lobby di 7 embrioni Ole Tiro di berda Vediamo se Fasele Si chiama virgilio Anche se secondo me si però E rip Andiamo dietro Andiamo dietro Aspettiamo Yukio che combina Ce l'ho Amma che taglio Taglio clamoroso Però ha funzionato quasi Va bene Va bene Ma se non mi taglio ancora Va bene Yukio Un po' di cazzo Austriaco Più austriaco Benevento maggiore Austria Sempre E guardate come si segna Contro Yukio In 1v1 Potete solamente Bamparlo così Pam Yukio che sono bampato Dal mate direttamente Io l'ho missato Leggermente L'aspetto Lando c'è Renzo Fasele la butta Solo mid Io aspetto Di prendere questo pallone Piano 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 Alzo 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 Mannaggia questo qua Virgilio Yukio invece Pure un bel Virgilio L'alziamo Pemmete Ed è già un alzero per noi Mamma mia cosa ho rischiato Mamma mia Grazie 10bit Lorenzo Infatti ricordo ragazzi Ditele su Twitch tutti i giorni Il link in descrizione Ho rotto il cazzo Lo so Ma dovete venire su Twitch E basta Cioè da quando non berrete Io lo dirò sempre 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 Ne aprete il bus a destra E dopo ringrazio l'abbonato Ricordatemi Se no scammo E non voglio scammare Finta per Fasele Ma vado io Oh cazzo Yukio Prendi questo grande cazzo Non ho boost Lascia la rip Vado dietro Aspettiamo Fasele Bampo Yukio Wow Scusami Ti ho bampato Che cazzo Mi sa che sta tiltato Yukio Ti mando un cazzone In faccia proprio T'ho bampato Non è che t'ho detto Stronzo Cioè Cartiginica Beneventana Cioè perdonami Ma l'ho bampato Mica t'ho detto Kotika Mamma mia Questi settembrioni Ce l'hanno pure Quei bamp Ce l'hanno Mannaya Pure sculato Yukio il settembrione Basta Ma anche Yukio il settembrione Mi ha fatto arrabbiare Hai una grande stima di lui Sto wow inutile Ma me lo so legato Lo so veramente legato Al dito proprio Vieni qua Vieni qua Vieni qua Che fai Fasele Mannaggia Bampo 1 Bampo 1 Mannaya Pensavo non andasse così Afamok Scusate l'afamok Poco Poco elegante Ma qua Massimo tryhard Godo Mamma mia Godo lui Mamma che autocon Proprio ragazzi Sto in un Non posso dire In che situazione sto Però sono molto contento Diciamo La mia felicità La posso esternare Sto stronzo di Yukio A quel wow Mi ha tiltato Ragazzi Purtroppo Lo sapete Mi ha fatto cadere Tutto il personaggio Adesso Tutti i complimenti Sul suo carattere Bla bla Piange per un bump Perché il wow Per me è stato un pianto Che cazzo ha scritto A fa T'ho bumpato E becca Ho fatto rivale Ditto ragà Me la sono legata al dito Gladiator Non porta rancore Dicono Godo Bel miss Non c'ho boost Eh La recupera La recupera Autocolla Striago Autocolla Mi fa morire Bravi ragazzi Bravi Bravi Esatto Ci siamo risvegliati Beccati questo Da voltaccio Ma se lo faccio Ovviamente Non lo farò mai Bravo Renzo Lascia Lascia Varo dietro Noi sono di Benevento Bica di Napoli Benevento Benevento Va Vaffanculo In amicizia Allora Aspettiamo Bravo Renzo E questa qui Alza Alza Facile Maronna Se lo faccio Yukio Bocchini Mannaggia Vado dietro Dai Vai Gesù Bravissimo Mannaggia La miseria Ragazzi Questa è colpa mia Sono stato fregato Dal settembrino Possiamo fare un occhio alla botta Occhio alla botta Proprio cattivo Cattivissimo Sti stronzi Pure loro hanno fatto occhio alla botta Lascia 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 La rip Gusta 100 Vai signorino Bravo Renzo Vai Questo è un antici Ui Feichino Yuko che fa Il settembrino Vai Su Yuko è andato Prisamente il 7 settembre A dormire Peccato Può tirare in porta Allora Yuko Diciamo un po' Il suo nome è Virgilio Viene dall'Austria Non ce la faccio più Basta Olè Finta tattica Piano Tanto c'è Yuko qua Su sto pallone E tua sorella Guarda come si fa Uno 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 Ok va bene Va bene Non ho un problema Ho vinto il 50 Va benissimo Tanto questo Quello prima o poi Deve sombare Ecco È sombato al momento Giusto però Mamma mia Quanto ho rischiato Mi sono affidato Al mio istinto Incredibile Sul 3 a 2 Allora Se questo qua L'alza So cazzi Perché io Vado a prendere Il busto ancora Bravo Renzo Mamma Renzo Quando è forte Ragazzi è diventato Un fenomeno Da quando ho fatto Il video su YouTube L'ho fatto diventare Io forte L'ho cresciuto Pinta sotto Pinch Mamma Fa il buro Yuko che cazzo Però Ci strunz Andiamo dietro Andiamo dietro Ah Fuori Ok Basta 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 Lascia il busto Ah Ok Bravo Allora ragazzi Potrebbe scatenare Il suo settembrino Qua Sicuramente Mi viene a pushare Qualcuno Qua Godo Settembrino Non si Non si batte Gladiator No Senza boost Mamma Che intercetto Ma Wow No Un altro Wow No No ragazzi Qua Yuko Mi è caduto in basso Qua Yuko Mi è veramente Caduto in basso Non si fa così Non si fa così Vergogna Ho sempre parlato bene di lui Mi basta soltanto che Fairy Pick inizia a flammare Per me La vita non ha più senso Che vergogna Guarda Però questa è una bella partita Guardate questo Questo golletto Virgilio Il Virgilio che è me Eccolo qui Virgilio Virgilio shot Virgilio shot Per noi Virgilio Il corso Qui Virgilio